Andrà in scena in esclusiva al Teatro Mandanici di Barcellona Pozzo di Gotto sabato alle 21 l'opera Un canto mediterraneo. Si tratta di un'occasione irripetibile, così come la definisce il direttore artistico e regista Mario Incudine, che per le sue atmosfere, trame ed emozioni non può essere replicata da nessun'altra parte. L'opera non ha uno spartito, un copione, al contrario, ha continuato Incudine, si è delineato giorno dopo giorno tra un laboratorio e un incontro, tra una proposta e una sollecitazione. È figlio del confluire delle tantissime eccellenze di questo territorio, delle loro tradizioni e capacità, dei loro desideri, della loro voglia di raccogliere nuove sfide artistiche. Amo credere, ha concluso poi Mario Incudine, che la cultura e la creatività possano e debbano produrre eventi con grandi numeri. Di questo spettacolo io mi reputo solo l'assemblatore e non vedo l'ora di essere sul palco e dare vita a questo sogno comune. Ad andare in scena saranno più di 100 artisti, fra maestri, allievi, esperti e giovani alle prime armi, tradizioni e sonorità che si mischiano per creare qualcosa di unico, inimitabile, quasi a dire folle. Tra gli artisti anche Beppe Servillo, che per l'occasione ha deciso di presentare anche un tributo alla canzone siciliana. Sul palco, insieme a Mario Incudine e Antonio Vasta, anche Faisal Tarè, Stefania Patanè, Antonio Puzzu, Giorgio Rizzo, Antonio Livoti, Anita Vitale, Carmelo Imbesi, Carmen Zangarà, Pino Ricosta e Manfredi Tumminello. E ancora un'orchestra creata per l'allestimento di questo spettacolo, l'Orchestra Popolare del Teatro Mandanici, composta dal coro di Voci Bianche e Piccoli Cantori, diretti da Salvina Miano, i Visillanti di Barcellona e di Pozzo di Gotto, il Grande Esempio di Zampogna Aparu, gli organetti di Pippo Benvenuto e Antonio Merulla. A rappresentare l'unicità di Un canto mediterraneo, infine ancora altre presenze: il 15enne Anthony Bellinvia, l'allievo più giovane con la passione per la fisarmonica, il 17enne Carmelo Pugliafiato, che ha riportato in vita antiche nenie quasi dimenticate, e tre zampognari, Domenico De Pasquale, Salvatore Grasso e Salvatore Vinci.